alla fine del mondo a Napoli. Ma che sta succedendo? Ma che è? Nero si è fatto uscire, ma perché? È tutto attorno una puzza di bruciato. E in giro di stelle carne. Ma forse ha cominciato. Forse ha cominciato alla fine di tutte le cose. Alla fine del mondo. Alla fine di fatica e di riposo. Tutto corrono, cercano di si scansare morte. Parecchi già sono morti per paura troppo forte. La terra che si spacca, si aggiutti i palazzi, la gente corre a lucca, parliamo tutte pazze. L'onda del mare arrivano perfino in coppie di tette, in coppie di cime in labbra, e ne corrono maledetti. Guardate là, un Vesuvio, pare che va scoppiare. Giusto si è fatto cielo, guardate là. Perdonaci Gesù, assolvici i peccati, c'è niente a tutti insieme, una coppia innamorata. Il vecchio rende in casa con rosario in mano dicono salvami che per la vita sana. Prima in cinta cercano di salvare, mira che dottor che non sanno che hanno fa. A chiesa mio Carmine si è squarciata rinde a fuori, mentre che loro due pare mantiene ancora. Cacciate a San Gennaro, che niente dice la gente. Gennaro fa qualche cosa, Mennaro non ci sente. Tre scossi terremoto, una retanata, e nessuno che mi può dire a da passare nottata. Un bosco di capimonte mi pare un brasiere, ma come tanta fuoco e non beccano pompieri. Lo pommo rappusillo che fino in da sanità, tanta la puzza morte che non si può respirare. E chi ancora vive, in cielo viene un segno, posa a ginocchia e dice, non so degno. Gesù gli appare annanzi con tutta la potenza. La gente che gli dice, perché la tua presenza non ferma sta catastrofe, che non ce la facciamo più? Ma quanto tempo ancora, punterà Gesù? 2000 anni, ma non vi sono abbastanza. E chi ha cercato scuse Gesù ha perdonato. Ma mo tempo di perdono non ce ne sta proprio più. Chi si è salvato l'anima già sta innanzi a Gesù. I peccatori in terra che stendono la mano e dicono perdonici, che noi siamo cristiani. Voi siete cristiani e mo ve ne accorgete. Voi che avete inghiuato e mo ve ne pentite. Voi che per via dei soldi avete ascoltato e dite, egli di neve e dite non siete figli miei.